Picciotti di Sicilia a tutto tondo, attenzione perché oggi Carlo sale in cattedra, deve insegnarci qualche detto o proverbio siciliano. Attenzione, attenzione perché è in veste inedita. Sì. Oggi siamo qui ragazzi, picciotti siciliani a tutto tondo, per imparare alcuni proverbi o detti antichi siciliani. Va bene amore? Va bene, allora partiamo. Come sogno bostato. No, togliti gli occhiali. Io cerchiamo ne voglio tenere. Va bene. Allora, picciotti, iniziamo con il primo proverbio. Sì. Imburuto mezzo a via, uso immunzu talia. Cosa significa amore? Non lo so. Imburuto innanzitutto è quello che ha la gobba. Sì. Ok, quindi quello che ha la gobba durante la vita significa va, uno che fa una cosa durante la sua vita non è che si taglia so cose, guarda le cose degli altri. Invece dovrebbe guardare prima se stesso. Ah, bello. Poi andiamo avanti. Poi, cuvalligna male banne, in gordo se porta. Vuol dire chi fa cattive azioni, poi ricadono su se stesso. E questo. Andiamo avanti. Mi devo sciocchiare amore perché mi sta venendo come pare. Allora, buon tempo e malo tempo non dura tutto tempo. Questo è facile. Questo è facile. Vabbè, spiegato, tempo buono e tempo brutto non dura per sempre, ma significa, tipo, se tu stai affrontando un momento difficile, non durerà per sempre, come non dura per sempre neanche un momento facile della tua vita. Va bene, amore? Se segnato, allora andiamo avanti. Poi qua si dice, molto semplicemente, si usa verso Palermo, un cornuto e mezzo. Significa, se tu mi fai una cosa a me, io te ne faccio due a te. Deve essere più cornuto di te. Perfetto. E questo lo possiamo segnare. Poi curri cacca t'aspetto. Questa è una cosa che un detto che uso molto spesso io, amore. Significa non ti preoccupare, gira cacca t'aspetto. Prima o poi dovrei ritornare. E a proposito di questo proverbio ce n'è un altro simile. Mondo con mondo non si incontrano, ma i cristiani di sto mondo si incontrano. Significa che magari tu mi hai fatto una cosa a me e prima o poi ci dovremmo rincontrare, perché in questo mondo prima o poi avrei bisogno di me. Un po' d'ansia mettono questi detti, sinceramente, perché infatti, sembrano un po' vendicativi. Un altro te ne dico pure. Praticando cuzzoppo all'anno si zuppichia. Quindi se tu hai una cattiva compagnia, anche se sei bravo, in poco tempo sarai pure malo combinato pure tu. Perfetto, bene. Positività al massimo. Questo credo che storissimo. Qualcosa di bello c'è in questi detti o... No, sono tutti detti catastrofici. Un altro proverbio che si dice, detto che si dice qua amore, è questo. A lingua nave ossa, ma rompe l'ossa. Significa che la lingua, come è conformata, non ne ha ossa, però ha la forza di offendere e mortificarti a tal punto che è pericolosa come se ti rompesse l'ossa. A proposito di questo, poi passiamo a suocere e nuore, che diciamo tra lingua e ossa, suocere e nuore. Allora. Buona maritata senza soggere e cugnata. Significa tu un buon matrimonio è giusto quando c'è soggere e cugnate che non c'è nessuno. Va bene. Poi la brava suocera, la brava suocera fa a brava moglie. Significa se c'è una suocera brava, anche la moglie sarà poi brava. E questi diciamo sono altri tre proverbini che ti ho detto così. Andiamo verso la conclusione. La conclusione è questa. I guai da pignata, i sapi un cucchiaro che la rimina. Significa, i guai di quella famiglia, per dire che non è che li sanno tutti, li sanno chi è coinvolto. Grazie professor Carlo, maestro. Questa è la maestro. Sua eccellenza. Maestro mi piace di più. Questa è la prima lezione sui proverbi o detti antichi siciliani di Picciotti di Sicilia tutto tondo, come c'è scritto qua. Ora voi nei commenti scrivete altri che magari noi non abbiamo detto, se li abbiamo detti giusti, sbagliati. Abbiamo un dibattito, noi siamo delle persone democratiche, giusto amore? Facciamo questo dibattito e poi ne faremo altri. Picciotti di Sicilia tutto tondo. Adesso un grande bacio dei Picciotti di Sicilia tutto tondo che hanno finito di fare i professorini. Ciao Picciotti! Ciao!